Ragazzi, partiamo da una cosa, siamo onesti, noi sappiamo già tutto. Se le api dovessero sparire, sarebbe una tragedia colossale. Se ne parla spesso, lo leggiamo ovunque. Di solito la prima cosa che pensiamo è che non avremo più il miele, o che faremo fatica a trovare le mele, le pere, le ciliegie e la frutta sui banchi del supermercato, ma la verità è questa, è solo l'inizio. C'è qualcosa di molto più profondo e spaventoso che spesso ci sfugge. E diciamo la verità, anche se a molti non interessa, molti di voi probabilmente non guarderanno nemmeno questo video, perché non è una cosa che vi tocca da vicino. Tanto voi non vivete su questo pianeta, vivete su Marte, no? Eppure la realtà ci sta crollando addosso. Come ben sappiamo, a causa dell'inquinamento, le piante da frutta stanno già a risentire pesantemente. Tra le piogge acide e un clima che fa i capricci, prima fa caldo, poi fa freddo, poi ritorna il caldo, all'improvviso e ovviamente le piante da frutta patiscono. Mettiamoci anche di mezzo le varie siccità del passato e anche quelle del presente, perché non sarà finita così la storia. E per finire anche gli incendi incontrollati, dove la vegetazione boschiva, che ci serve per respirare tra l'altro, viene sterminata senza sosta. Per non parlare del commercio incontrollato del legname, dove enormi foreste vengono rase al suolo ogni singolo secondo. E la cosa pazzesca è che queste grandi multinazionali non risentono minimamente della crisi che sta incombendo nel mondo a causa dei combustibili fossili a cifre altissime. E sia chiaro, ci tengo a sottolineare, io non parlo di quei poveri boscaioli che cercano di tutelare i boschi pulendoli e lavorando con rispetto ovviamente. Parlo proprio di quelle mega imprese che mercificano il legname a tutto spiano, distruggendo interi ecosistemi per il profitto. Questo è il mondo in cui viviamo e a molti non frega assolutamente nulla. L'importante per loro è non perdere soldi. Se poi il mondo scompare, chi se ne frega. Sappiamo tutti che persino molti tumori derivano direttamente dall'inquinamento, ma chi se ne frega? Finché non tocca a noi va bene così, giusto? Ma proviamo per un attimo a ribaltare la situazione. Immaginiamo uno scenario diverso. E se a sparire di colpo non fossero le api, ma le piante da frutta? Mettiamo caso che una malattia fulminante colpisca solo loro, cancellandole dalla terra. A quel punto cosa accadrebbe alle api? Beh, per loro sarebbe un colpo durissimo, una condanna a morte per fame. Le api dipendono dal nettare e dal polline dei fiori per nutrire l'alveare e produrre il miele, ovviamente. Se togliamo i frutteti, eliminiamo la loro principale fonte di cibo, soprattutto in primavera. Certo, cercherebbero di rifugiarsi sui fiori selvatici o sulle piante spontanee dei boschi, ma la competizione diventerebbe spietata e le scorte non basterebbero per tutti. Interi alveari collasserebbero in una stagione. Questo dimostra una cosa fondamentale. La natura non viaggia a senso unico, è un legame a doppio filo. Se si ammala la pianta, muore l'ape. Se muore l'ape, scompare la pianta. Se dovesse mancare uno dei due, in poche parole, saremo fottuti. Niente api significa niente impollinazioni per i fiori. Una bella catastrofe, inimmaginabile sarebbe. Per il momento mettiamo da parte questa storia e immaginiamoci adesso che il mondo a noi conosciuto scompare, il nostro mondo che conosciamo tanto bene scompare.
Immaginiamoci di perderci in questa foresta. Una bella immaginazione, sì, mi sta bene. Però facciamo finta che qui non ci sia nient'altro che foresta. Ovviamente è passato l'uomo con la sua distruzione di massa come sempre, quindi noi siamo dispersi. Come possiamo vedere possiamo costruirci un riparo, c'è abbastanza legname per costruire un riparo, ma il cibo? Non c'è cibo qui. Cosa mi mangio? Cosa dovrei mangiarmi se rimango disperso qui? Un cavolo, muoio. Ci sono pochi cervi, pochi caprioli, due, tre al mese trovo, quindi mangio 2 volte, cioè c'ho un tentativo al mese, sono già morto già da un pezzo, quindi è da scartare. Acqua non è potabile qui. Ci sono degli stagni naturali ma non sono potabili. Uccelli, sono pieno di uccelli, come faccio a prendere gli uccelli? Non li prendo. Potrei costruirmi una fionda, una fiocina, come cavolo si chiama quelli lì? Sì, una fionda. Quelli che giri e lancia pietra, dovrebbe essere fionde. Però devi avere un culo mostruoso per prendere qualcosa. Quindi, morale della favola, se dovessimo tornare indietro nel tempo adesso, saremmo fottuti. Che dite?